Isso. Mas como faz? Não há uma variável de telefone. Bem, nós estamos a falar de base, depois vamos ver. Porque não passa de telefone. Não, agora não. Isolde, né? Ah, é, não, perché già ho pensato di un messaggio. Anzi, molto volevo dire, sentivo passa qualcosa per sentirti, a te fa piacere, poi meglio ciò, dimmi. Tanto ma la carta qui, subito, dopo mi aiutai, faccio un po'... vabbè, troppo in alto, c'è un caffè. Ma la bu, certo.